E oggi è uscito il bando che prevede per tutti i gestori che vogliono dare vita a un centro estivo di farlo sapere al Comune e naturalmente il Comune dovrà vagliare i vari progetti perché siano conformi ai dettami del DPCM. Benestare del Comune, ente che fa da coordinamento tra i gestori dei centri estivi, in proprio segue quelli per i bambini da 0 a 3 anni, ma anche approvazione da parte dell'ULSS che dovrà dare il proprio ok da un punto di vista sanitario. Al via l'operazione estate per i bambini e ragazzi anche a Padova, un'operazione rivoluzionata dall'emergenza che porterà a un aumento inevitabile dei costi. Un centro estivo che di solito funzionava con 15-20 bambini e un operatore adesso deve fare i conti con il contingentamento e con i gruppi fissi. E naturalmente questo fa lievitare i costi sono molto elevati, c'è bisogno anche di personale per la pulizia, per dare una mano anche agli operatori. Tra i 6 e gli 800 euro per famiglia al mese, queste le prime ipotesi sul costo per ogni singolo bambino o ragazzo. Lo stesso comune che gestirà quelli 0-3 anni si trova di fronte a impegni diversi. La cooperativa che se ne occupa, invece di avere 4 strutture, dovrà averne molte di più, dovendo tenere i gruppetti di 5 bambini. In una struttura che può contenere 60 bambini ce ne potranno stare 15-20. Per questo il Comune sta studiando misure di sostegno alle famiglie da affiancare a quelle messe in campo dal governo, di cui non si conosce ancora la reale entità. Cercheremo di dare una mano a quelle famiglie che hanno difficoltà economiche per utilizzare lo stesso i nostri servizi, tanto è vero che pensavamo a una tariffazione sempre su base ISEE, per cui daremo dei vantaggi anche a chi non potrà permetterselo. Poi ci saranno anche le nuove povertà da fronteggiare, perché chi aveva l'anno scorso un ISEE diciamo normale o elevato potrebbe in questo momento non avere più la possibilità economica.